Vittima di mafia All'inizio sommarata dallo sangue e dallo cielo Unsemo lato lucello, all'Uncciamma Lucello, nell'assava per sempre E tra si andava all'uomo Un'avvocata a Zipo Ucciato mai pulito Vincì appartenivo di dolore Di gran lutto Punito perchè non pose cedere la sua terra Punito perchè alle mafiosi Ci fece solo a guerra All'un ricatto molto star Coraggioso non cerivo Luttavo, sedette lao, denunciavo il premurio, creerendo solo alla bannire la sua pace, a diventare un grande eroe ripartenivo e vittima di mafia.